Preghiera della Sera Maria, eccoti più bella di Eva, poiché la redenzione si aggiunge alla bellezza della creazione. Eccoti più bella di Eva, cheppure era vergine nel suo corpo e nel suo cuore quando il serpente la sorprese nella nudità dell'innocenza per un annuncio di tenebre. Com'è bello il dubbio del tuo animo, cheppure era abituato al mondo angelico. Come risplende la tua umiltà nel negare di essere simile a Dio, tu che hai portato nel tuo seno il frutto unico dell'albero della vita. Com'è bello il tuo accettare senza condizioni, sia fatto secondo la sua volontà. Amen.